Quello che vieni da lontano, devo prendermi le parole io per voi. Da Varsi, sono 130 km, lasciamolo. Salame, salame, bravo. Salame, salame. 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 Grazie, buon compleanno, buon compleanno. Grazie a tutti. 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 , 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 ,,, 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 ,,,, ,,, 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 ,,,,,, ,,,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,,,, Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. , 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 ,... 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 Mettono Raschi, Massimo Rovilla Massimo Rovilla, scusate Molto bene Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501